C'è cazzo tu? Ciao Lello, sono Mino. C'è questo? Sono venuto a prendere Anna. C'è? Anna c'è. Tu dove sei? Poggio Francovic, vicino alle generali. Mamma mia, come stai qua lì? Un pizzo di lingue. No Lello, io non pippo. Ah non pippisci? Vieni tu, vieni. Aia. Come io mi ti prendo il gioco del pandoro dell'anno scorso in della palta. Ti fai le canne? No. Ti fai le cartucce che le vengi in della farmacia? No. Oh Lello, oh! Vieni d'autore. C'è un uomo di Bartolet. Cosa vuoi la seconda po'? Sì, dovevamo prendere un caffè al punto X. Do X? Ma io ho visto che questa è piccola di un po' o una mezza o l'è, veloce. Ma cosa vuoi? Mia madre. Mamma mia. Ma le mani di occhi? Le mani. Ti fai vedere, Zio Tonio. Mh, mezza lì dì, mezza lì dì, mezza lì dì. Ehi, no, le lute, le vede a mezza, dite che già levo il motore, guagnole, eh? Non posso, ma è uscito con l'aria, che mi tu non pica, eh? Qui c'è la macchina di tutto il caos. Fregnando! Allora, senti, Zio Tonio ora è uscito dal campione. Ma c'è da dici il cazzo mio tutto il caos? Facci la malabita. Esci, Barbarado. Eh, forza coraggio, la galera, su due passaggi, un bombo per chi ha! Ma c'è bianco che stai faccio, c'è non si è mai visto il figlio, eh? Vuoi che ti fassi con la macchina? Beh, ma, Tonio, va a chi? Oh, chi è un pinguino? Stai faccio, se non mi metti come un fagiolino dalle ricche. Oh, e lì lì ha bisogno, eh? Oh, vi scappare un frate di un snub dog, vincerebbe che Zio Tonio, a fuai. Ehi, che c'è c'è, non ci puoi stare! Dieni con la Zio Tonio e esci qua la sneva, eh? Ehi, frate! Sind, prima che ho spiegato, mi basta le dici a casa. C'è le dici in un minuto, non si è dole, liberaci con la Zio Tonio, diamo il golf, e ti attacciamo, che il trecino parà l'urtre. Si capita, ma? E ti faccio, mi fai ucciso per Roma! Ehi, cricchè croc, la città è fornuto per fare le scibo, la scicchia un sacco di poverito! Mamma che bella camicia mamma passate una bella sera Non fammi prendere la golf No no Grazie Ciao lo zio divertiti Vattene zio vattene Ce ne andiamo dai ce ne andiamo